Buongiorno a tutti e grazie di essere qui e di averci invitati a parlare di questi temi che sono veramente importanti. Quando parliamo di dieta mediterranea, di dieta siciliana, di mangiare siciliano, parliamo di un argomento che per noi dovrebbe essere assolutamente spontaneo, assolutamente naturale, ma che purtroppo non è così. Purtroppo siamo stati influenzati per tanti anni da altri elementi, da altri fattori che ci hanno un pochettino portato lontano da quello che doveva essere quello che noi definiamo uno sviluppo sostenibile. Intanto permettetemi una parentesi. Cos'è la dieta mediterranea? La dieta mediterranea è stata definita nel 2013 dall'UNESCO patrimonio, è stata inserita nel patrimonio culturale immateriale dell'umanità. E ovviamente non riguarda soltanto la Sicilia, non riguarda soltanto l'Italia, ma riguarda diversi paesi che sono Cipro, Croazia, Spagna, Grecia, Italia, Marocco e Portogallo, cioè sono tutti paesi che si affacciano sul bacino del Mediterraneo. In realtà riguarderebbe anche altri, ma non hanno aderito all'iniziativa. Queste iniziative da un lato sono importanti, dall'altro però lasciano un po' l'amaro in bocca perché poi a queste iniziative seguono poche come dire, misure concrete per la tutela e la valorizzazione di questi patrimoni. Dicevamo sviluppo sostenibile, perché è importante collegare questo tema, cioè il tema della dieta mediterranea, con lo sviluppo sostenibile. Poi vedremo che lo collegheremo con un altro tema altrettanto importante che è quello dell'impatto ambientale. Perché nel 1987, scusate, venne definito il concetto di sviluppo sostenibile. In realtà a parlare di sviluppo sostenibile si cominciò già diversi anni prima e le Nazioni Unite decisero di definire cosa doveva essere sviluppo sostenibile. Per le Nazioni Unite sviluppo sostenibile era creare un sistema di sviluppo che doveva servire per non precludere la possibilità delle generazioni successive di fare lo stesso sviluppo. Il problema è che per arrivare a questa definizione, a questa conclusione, ci vollero ben 3 anni, 3 anni e mezzo di lavoro e 300 pagine di rapporto. Ma la cosa più grave è che le misure, i suggerimenti inseriti in questa misura, in questo concetto, perché quello dello sviluppo sostenibile è sostanzialmente prima di tutto un concetto, di fatto non sono mai stati né attuati né presi in considerazione successivamente. Ricordiamoci che nel 1987 siamo ancora prima degli accordi di Kyoto, siamo ancora prima di tutta una serie di momenti importanti dal punto di vista ambientale che sono venuti solo dopo e che purtroppo, nonostante i suggerimenti fatti, i suggerimenti dati, non sono bastati, non sono stati sufficienti per ascoltare quello che c'era prima. Come sappiamo che è così? A dimostrarlo c'è un dato ben preciso. Dopo qualche anno venne creato un progetto, realizzato un progetto che prevedeva la misurazione, la valutazione dello sviluppo sostenibile, cioè capire ogni paese quanto, e anche la Terra ovviamente nel suo complesso, quanto si stava muovendo in modo sostenibile. Cosa significa sostenibile in questo senso? Significa quanto riesce a sfruttare le proprie risorse ed entro quando riesce a sfruttarle, cioè se noi beviamo 2 litri di acqua al giorno e abbiamo 100 litri di acqua, questi 100 litri di acqua non ci bastano per tutto l'anno, li finiremo dopo 50 giorni. Benissimo, il concetto è esattamente lo stesso. Prendendo spunto da 5 fattori, questo sistema valuta dopo quanto tempo si esauriscono le risorse che noi possiamo utilizzare in modo sostenibile e quindi cominciamo a utilizzare le risorse che in realtà sarebbero da destinare all'anno successivo. Perché risorse sostenibili? Perché sono quelle risorse che possono essere rigenerate in un lasso di tempo sufficiente per non intaccare il patrimonio che abbiamo a disposizione. Lo sviluppo sostenibile si basa su 5 parametri fondamentali che poi approfondiremo uno per uno. Come vengono progettate e gestite le città, come ci alimentiamo, perché la decarbonizzazione dell'economia è una delle maggiori possibilità
per affrontare il cambiamento climatico e potrebbe migliorare realmente l'equilibrio tra la gestione dell'impronta ecologica, dedicheremo molto tempo all'impronta ecologica, e le risorse naturali rinnovabili del pianeta. Anche come produciamo e distribuiamo e consumiamo il cibo è uno dei fattori essenziali per il calcolo dell'impronta ecologica, e poi come aiutiamo la natura a prosperare e quanti siamo, quindi quant'è la popolazione, a quanto ammonta la popolazione mondiale. Dicevamo l'impronta ecologica. Cosa indica l'impronta ecologica? L'impronta ecologica generalmente viene indicata con una data, ovvero la data in cui finisce la possibilità di sfruttare in modo sostenibile le risorse che abbiamo a disposizione. Attualmente ci sono alcuni aspetti importanti da sottolineare. Il primo è che questa data ogni anno cade sempre prima. Perché? Perché se noi sfruttiamo sempre di più le risorse in modo non sostenibile, è naturale che praticamente bruciamo, sprechiamo un po' di risorse che non riescono a riprodursi. Questo ovviamente impedisce all'anno successivo, e quindi poi sul lungo termine alle generazioni successive, di poter utilizzare queste risorse. Quest'anno, nel 2020, l'impronta ecologica, l'Overshot Day, come viene normalmente chiamato, cadrà tra i primi del mese di agosto e la fine di luglio. Però la cosa interessante è che non tutti i paesi hanno lo stesso Overshot Day. In Italia è già successo, è già caduto il 24 maggio. Il 24 maggio 2020, secondo i calcoli fatti dall'associazione che gestisce questa analisi, l'Italia ha già, poi vedremo più avanti perché, l'Italia ha già esaurito le proprie risorse se le sfruttasse in modo ecologico. Alcuni paesi sono comportati meglio. Indonesia ed Ecuador sono i paesi che si comportano meglio e esauriscono le proprie risorse nel mese di dicembre, verso metà del mese di dicembre, quindi sono quasi sostenibili, operano in modo quasi realmente sostenibile. Al contrario, molti paesi sviluppati e alcuni paesi produttori di petrolio utilizzano le proprie risorse in modo molto, come dire, insensato, permettetemi questa parola, e sprecano le proprie risorse molto molto prima. In testa ci sono paesi come il Qatar, per esempio, che esaurisce le proprie risorse già a marzo, ma anche paesi come gli Stati Uniti, come il Lussemburgo, come il Canada, e poi paesi anche stranamente ecologisti come i paesi del nord Europa, quindi Danimarca, Finlandia e altri paesi. In tutti questi paesi purtroppo le risorse naturali, le risorse a disposizione vengono sprecate molto prima e in modo molto più, come dire, pesante, e quindi non viene permesso loro, non viene lasciato loro un lasso di tempo sufficiente a riprodursi. Dicevamo, uno degli aspetti importanti è come ci alimentiamo, e si parla di impronta ecologica. In questi giorni, in queste lezioni, parleremo anche di un aspetto molto, molto rilevante, che è l'impronta che lasciamo quando facciamo quando produciamo un qualunque alimento, quando utilizziamo un qualunque processo produttivo. E allora uno degli aspetti importanti di cui non si parla quasi mai, per esempio, è il fatto che ci sono tre impronte che vengono definite e che sono realmente molto molto strettamente correlate con l'alimentazione. Tanto per darci un numero, la domanda alimentare rappresenta il 26% dell'impronta ecologica globale, cioè significa che circa un quarto di tutto quello che è l'impatto sull'ambiente è legato all'alimentazione. Questo impatto legato all'alimentazione, o comunque qualunque tipo di produzione di beni, è misurabile sulla base di tre indicatori. Uno è l'impronta ecologica, uno è l'impronta delle emissioni di CO2 e uno è l'impronta dell'acqua. Queste tre impronte sono fondamentali perché ci permettono di capire quanto effettivamente ogni singolo bene, ogni singolo prodotto impatta sull'ambiente, ha impatto sull'ambiente. Ci permettono anche di capire
se una certa scelta, per esempio l'adozione della dieta mediterranea, può avere un impatto sull'ambiente migliore o peggiore, minore o maggiore. Per esempio, l'impronta dell'acqua, l'impronta idrica, ci può dimostrare come la dieta mediterranea è in assoluto il sistema per l'alimentazione che ha il minore impatto, non solo, ma permetterebbe un impatto, perché poi dobbiamo considerare anche un aspetto importante che ora vi dirò, ha un minore impatto sul territorio. Dobbiamo considerare, dicevo, un aspetto molto importante. Tutti questi argomenti, cioè tutti questi aspetti che dicevamo, cioè l'urbanizzazione, come ci alimentiamo, come produciamo e consumiamo il cibo, come gestiamo la parte non coltivata, quindi la parte delle riserve naturali, e quante persone ci sono, e sono tutti aspetti, sono tutti argomenti strettamente legati, cioè non esiste un solo tema che è indipendente dagli altri, che non ha nessun rapporto e nessun legame con gli altri. Sono tutti argomenti che hanno un impatto e un effetto uno sugli altri in modo molto rilevante. Ora faremo un esempio così capiremo subito di che cosa stiamo parlando. Ad esempio, lo sfruttamento, le politiche di coltivazione intensiva che si sono svolte in Africa, il famoso land grabbing per esempio, causato da paesi o da mega industrie che si occupano poi di distribuire questi prodotti nella GDO, nella grande distribuzione organizzata, questo modo di produrre ha poi generato, chiaramente ha distrutto le risorse naturali che non solo non hanno avuto la possibilità di rigenerarsi, ma perché abbiamo alterato l'equilibrio, abbiamo alterato il modo in cui queste risorse naturali possono di per sé vivere in modo sopravvivere e, come dire, svilupparsi in un sistema, in un sistema. Già il termine sistema ci fa capire che siamo in un macroorganismo, in un sistema molto complesso. Se noi invece ci concentriamo solo su una cosa, la produzione solo di grano, la produzione solo di alcuni cereali o la produzione solo di frutta, chiaramente questo altera l'ecosistema al punto che non è più un sistema e quindi non riesce più a rigenerare le proprie risorse naturali. Che cosa succede quando non è più possibile rigenerare queste risorse? Questi terreni vengono generalmente abbandonati e si va incontro prima a fenomeni di aridità e poi alla desertificazione. Però tutto questo ha anche un impatto sociale non indifferente. Innanzitutto il land grabbing eh, priva la gente che viveva in questi posti, che probabilmente viveva in modo invece ecosostenibile, priva queste persone, queste intere popolazioni del proprio terreno, delle proprie risorse. E poi genera tutta una serie di problemi legati al fatto, per esempio, delle migrazioni. Noi non dobbiamo dimenticare che le migrazioni che arrivano in Italia non arrivano perché, o comunque che cercano di attraversare il Mediterraneo, quindi arrivano anche in Spagna, arrivano in Grecia, non derivano dal fatto che questa gente vuole viaggiare, derivano dal fatto che questa gente che ci sono sempre rifugiati, non sono rifugiati, si possono definire profughi, sfollati, quello che volete, ma non sono rifugiati. Giusto per dare un numero, secondo l'Organizzazione Mondiale delle Migrazioni, il numero dei migranti è superiore a già oggi nel mondo, è superiore ai 200 milioni. Il numero dei rifugiati, a seconda delle stime, va da 20 milioni a 60 milioni. Quindi vi rendete conto che c'è un rapporto enorme, di differenza enorme, tra quelli che sono i rifugiati, cioè quelli che scappano realmente da persecuzioni e guerre, e quelli che invece scappano per altri motivi, per andare a lavorare, per andare a studiare, perché sul proprio territorio non si può più vivere. E perché non si può più vivere? Non si può più vivere perché a loro non è stato permesso di crescere e di avere uno sviluppo ecosostenibile. Dicevamo, queste persone che subiscono questi attacchi, alla fine inevitabilmente scappano anche perché in questi territori non hanno più cosa mangiare. Purtroppo anche questo è un aspetto importante. Eh, Quanto cibo, ogni tanto se ne sente parlare, ma purtroppo si danno dei numeri sia per l'acqua che per il cibo sbagliati. Uno dei dati che ci dovrebbe preoccupare, che ci dovrebbe sorprendere di più, è il fatto, per esempio, che da qualche anno, dal 2016, il numero delle persone che soffre la fame
sta crescendo. Da un lato abbiamo il numero degli obesi, quindi delle persone sovrappeso obese che sta aumentando. Dall'altro sta crescendo di nuovo dopo essere diminuito per tanti anni, è stato sempre in calo, ora ha ricominciato ad aumentare. Perché non riusciamo a creare abbastanza cibo? Perché non riusciamo a produrre abbastanza cibo? Alcuni dicono che questo è un problema legato alla sovrappopolazione. Non è vero, non solo non è vero perché sarebbe possibile produrre abbastanza cibo per tutti, ma c'è anche un problema non indifferente legato al fatto che dove si produce questo cibo, molto di questo cibo viene sprecato. E qui siamo sempre legati a modi di gestione, a tipologie di diete, a modo di mangiare. Vi faccio un esempio molto semplice. Qualche anno fa le Nazioni Unite finanziarono di realizzare degli allevamenti in alcuni paesi del Centro Africa. Benissimo, questi allevamenti richiedevano un consumo idrico così elevato che alla fine non solo non c'era più acqua per gli animali, ma non c'era più acqua neanche per le persone. Alla fine cosa è successo? Hanno dovuto svendere o uccidere questi animali, buttarli e praticamente la popolazione è dovuta andare via, abbandonare questi territori perché si sono iniziate a verificare fenomeni di desertificazione. Questo significa che quel progetto di sviluppo non era un progetto di sviluppo sostenibile, era un progetto sbagliato già in partenza. E, dicevamo l'acqua. L'acqua è fondamentale, anche lì purtroppo se ne parla molto, ma non se ne parla mai abbastanza. Qualche anno fa, presentando un libro proprio sull'acqua a Torino, con noi c'era Mercalli. Mercalli fece presente che non c'è un vero rischio per l'acqua. Allora, anche lì dobbiamo chiarire un po' alcuni aspetti importanti. Punto primo. Le Nazioni Unite dicono che la quantità minima per la sopravvivenza è intorno ai 50 litri al giorno a persona. Il nostro consumo di acqua in Italia, ma in quasi tutti i paesi sviluppati, è oltre i 200 litri di acqua al giorno. Allora, bastano 50 litri? Ce ne vogliono 200 litri? O, come vedremo, ce ne vogliono molti di più. Mettiamo questo un attimino da parte e poi ci ritorneremo. Di fatto però, se io vado a vedere quanta acqua ho a disposizione sul pianeta, guardiamo per ora il problema a livello planetario, e quanta gente c'è nel mondo, quest'acqua basta, nonostante ci siano alcune precisazioni da fare. Intanto è vero che oltre il 70% della superficie del pianeta è coperta di acqua, ma è anche vero che oltre il 90% dell'acqua che abbiamo a disposizione è acqua salata, quindi non è immediatamente disponibile per uso antropico. Attenzione al discorso immediatamente perché in teoria si potrebbe desalinizzare, però diciamo che in un primo momento diciamo che non è utilizzabile. Anche quella dolce non è tutta utilizzabile. Pensiamo alla parte che è contenuta nelle calotte polari, consideriamo quella dolce che è contenuta nei ghiacciai e consideriamo quella che si trova a profondità così elevate per cui estrarla diventa ad oggi troppo costoso. Potrebbe diventare poi non troppo costoso quando ce ne fosse realmente un uso, un bisogno eccessivo, un bisogno immediato. Ci sono anche altri problemi legati all'acqua. Intanto che non tutta l'acqua dolce è potabile, in molti punti l'acqua disponibile non è potabile, non è consumabile, non è utilizzabile per uso antropico. Ma ci sono anche altri problemi legati all'acqua, che sono quelli legati alla distribuzione territoriale, ovvero non tutta l'acqua è disponibile in modo esattamente proporzionale alla popolazione presente su un territorio. Questo cosa significa? Significa che ci sono delle zone dove c'è un'enorme quantità di acqua e delle zone e c'è magari una popolazione ridotta e delle zone, ora facciamo qualche esempio, dove invece non c'è acqua e c'è invece un affollamento di popolazione spaventoso. Un esempio classico è il Cile, per esempio,
dove la popolazione è affollata sulla costa, dove non c'è acqua, dove c'è acqua invece non c'è popolazione. La stessa cosa per quanto riguarda la Cina, al di sotto dello Yangtze c'è un affollamento di popolazione, al di sopra dello Yangtze non c'è, diciamo, c'è una quantità di popolazione, una densità di popolazione molto molto minore. Questo che cosa significa? Significa che alla fine questa distribuzione, finché è all'interno di uno Stato, a volte può essere risolta. Quando non è all'interno di uno Stato, può dare luogo addirittura a veri e propri conflitti. L'esempio classico è il Nilo. Tutti sappiamo che il Nilo è la fonte principale della vita dell'Egitto. Storicamente tutti abbiamo studiato e abbiamo letto che l'Egitto è arrivato al punto in cui è arrivato, cioè si è evoluto sia culturalmente, sia economicamente, sia politicamente, proprio grazie alla risorsa idrica che si chiama Nilo. Bene, nel momento in cui un paese, una nazione come l'Etiopia, che sta a monte e che viene sempre dell'Egitto e che sta sempre che sul Nilo e quindi è attraversata sempre dal Nilo, nel momento in cui un paese come l'Etiopia dice beh io anch'io voglio usare queste risorse, allora cominciano dei problemi. L'Etiopia ha realizzato diverse centrali idroelettriche per la produzione di energia elettrica e ovviamente questo ha ridotto sensibilmente la quantità di acqua che arriva in Egitto. Questo ha creato dei conflitti, degli scontri che ha portato i due paesi ad essere quasi in guerra. Lo stesso in molti altri paesi, lo stesso è per molte altre regioni del mondo, lo stesso è anche in Italia. Non bisogna dimenticare che quando c'è uno spreco di acqua, e ora vedremo a quanto ammonta questo spreco di acqua, ogni volta che c'è uno spreco di acqua, puntualmente si generano conflitti, si generano problemi che sono prima di tutto sociali e poi questi problemi sociali diventano problemi economici, i problemi economici diventano guerre. L'Italia non dobbiamo dimenticare che ha un consumo medio di 2303 metri cubi per persona all'anno, ma questo se voi fate un rapporto vedete che siamo ben al di sopra di quei 200 litri, ma non basta, il consumo è anche maggiore perché consideriamo l'impronta idrica. Poco fa abbiamo parlato delle tre impronte, benissimo, una è l'impronta idrica e ora vedremo che cos'è. Nel momento in cui si usa l'impronta idrica, questo consumo sale drasticamente. Vi faccio giusto un esempio così capiamo subito di cosa stiamo parlando. Se io mangio un hamburger sto mangiando 1400 litri d'acqua. Allora è evidente che se io mangio 2 hamburger al giorno per nutrirmi, evidentemente sto consumando non 200 litri d'acqua, ma ne sto consumando 3000. Questo significa che non è così semplice collegare il consumo di acqua, il consumo idrico il consumo idrico al consumo quello che si ha aprendo il rubinetto. Ma non basta, questo ci dice anche che basterebbe cambiare anche di poco la dieta per cambiare radicalmente, cambiare drasticamente l'impatto che abbiamo sull'ambiente. Di esempi ne faremo 10.000, ma la cosa importante è capire che c'è una possibilità non solo di calcolare qual è il nostro impatto sull'ambiente, ma anche di calcolare in che modo stiamo gestendo l'ambiente. Sì, perché il consumo idrico dell'acqua, il consumo di acqua, così come lo stiamo considerando, ci permette di fare diverse considerazioni, di calcolare diversi aspetti. Allora, una delle cose più importanti dell'impronta idrica è che non solo ci fa una analisi, ci permette di fare un'analisi quantitativa dell'acqua, ma ci permette di fare una valutazione qualitativa dell'acqua, cioè cosa facciamo dell'acqua e che fine fa l'acqua che utilizziamo. L'acqua che noi calcoliamo, quindi per ogni bene o per ogni prodotto, noi calcoleremo, e questo sarà importante perché ci dimostrerà come la dieta mediterranea potrebbe essere estremamente migliore rispetto a altre diete. L'acqua, dicevamo, l'impronta idrica ci dà una valutazione qualitativa
del nostro consumo di acqua. Di solito la quantità di acqua viene divisa in tre componenti, una componente blu, una componente verde e una componente grigia. Allora, la componente verde è l'acqua piovana contenuta nelle piante, nel suolo, sotto forma di umidità, oppure che diciamo può essere in un corpo idrico sotterraneo. L'impronta idrica verde si concentra sull'uso dell'acqua piovana, in particolare sul flusso di evaporazione delle piante e sull'uso agricolo delle foreste e delle foreste. La componente grigia è l'acqua invece inquinata dai processi produttivi, quindi rappresenta il volume di acqua dolce necessario per diluire per esempio gli inquinanti a un livello tale che l'acqua nell'ambiente in cui l'inquinamento si è prodotto rimanga al di sopra di uno standard di qualità sufficiente. L'acqua verde invece è quella naturalmente disponibile, quindi per esempio fiumi, laghi, estuari, oppure dalle riserve idriche sotterranee. L'impronta idrica azzurra, l'impronta idrica blu contabilizza quindi il consumo di acque superficiali e sotterranee di un determinato bacino. In questo caso il consumo è inteso come un prelievo di acqua che non torna intatto allo stesso luogo da cui è stato prelevato, perché poi noi prendendola la modifichiamo, la alteriamo e quindi poi la rimettiamo nell'ambiente alterata. Questi sono i tre, come dire, aspetti importanti. Ora, legare questi aspetti alla dieta mediterranea è fondamentale perché ci fa comprendere una cosa che finora non è stata fatta mai, che è la dieta mediterranea, il nostro modo di mangiare tradizionale siciliano, basato sul chilometro zero, basato su un basso impatto ambientale, basato su tanti aspetti, in realtà è un qualcosa che potrebbe risolvere molti problemi. Vi faccio un esempio. Secondo, e chiuderò così la lezione di oggi, la dieta mediterranea, secondo alcuni studi, permetterebbe di risparmiare 1400 litri di acqua al giorno a persona. Beh, questo basta fare un calcolo, moltiplicare 1400 litri di acqua per il numero delle persone che vivono in Sicilia per 365 per capire quanta acqua potremmo risparmiare in un anno solo in Sicilia. Moltiplichiamo questo per tutti i paesi del Mediterraneo e capiremo che il problema potrebbe essere realmente importante. Grazie.